Dario Cangemi per Hotcorn, Luca, Sara, Matilde, vi chiedo subito com'è stato ritrovarsi, che cosa avete pensato il primo giorno di set? Pensa a novembre. Sì, esatto, esatto. No, scherzo. No. Ma per me è come, sono come, no, no, io sempre, nonostante non fossi una brava studentessa, però mi sono sempre tanto emozionata i primi giorni di scuola, quando ricominciava dopo le vacanze. Quindi la sensazione di quella gioia un po' infantile era quella, cioè avevo proprio voglia di ritrovare la mia classe e di ricominciare. Sì, era un po' come tornare a casa. Però effettivamente c'è stato il momento dove dovevamo fare la foto del prima e il dopo. Secondo me, Esatto. dopo 7 mesi si notano, insomma. Più che altro tornava Ian Michelini alla regia, diciamo il nostro showrunner, ci aveva abbandonato per tutta la seconda stagione, invece per questa terza firma i primi 4 episodi. Ed è stato molto importante secondo me perché ha ridato la carica a un ingranaggio, no? Quando torna papà, ti rimette sul binario giusto e ti indirizza. Avevamo tutti bisogno, dopo così tanto tempo, dopo così tanti mesi e 2 stagioni già all'attivo, di ripartire nella giusta direzione. E come hai lavorato tu, Luca, con lui? Il tema, diciamo, fondante, l'ossatura è la speranza, no? E come è stato in questo senso anche tornare... Cosa intendi per speranza? Scusa. Beh, la speranza, la tua figura deve dare in un certo senso speranza, Mhm. come qualsiasi probabilmente medico ha questo senso del dovere in un certo senso. Come avete lavorato con Gianni su questa cosa? In realtà guarda che Doc, più che, perché dare speranza è pericoloso per un medico. È difficile che un medico si sbilanci troppo con un paziente rispetto alla speranza. Non vuol dire non essere pessimisti, vuol dire essere realisti e molto centrati sul momento. Quello che dà sempre Doc a chi si trova di fronte è la certezza che quella persona è vista, non è soltanto guardata, è osservata, c'è qualcuno che si sta prendendo cura di te. Questa è la sensazione che Doc deve dare al paziente che ha di fronte. La speranza a volte è molto, molto pericolosa, si corre Non il rischio sempre. di fare più male che bene. Però la persona, tutte le persone, uno dei motivi del grande affetto che le persone hanno nei confronti di questa serie è proprio che ti dà la sensazione che Doc e la squadra attorno a lui si prendono realmente cura della gente. Sara, Matilde, voi come vi spiegate il grande successo della serie? Per me innanzitutto dall'inizio è la storia di Pierdante Piccioni che ha dell'incredibile, anche gli sceneggiatori stessi dicevano che se non fosse una storia vera bisognava inventarla, una storia di questo tipo. Penso che quella base narrativa sia molto accattivante, molto ricca di possibilità di sviluppo e quindi penso che in parte sia quello, poi secondo me un approccio diverso di intenzione narrativa, sia visiva che appunto di regia, anche attorialmente, hanno scelto dei volti nuovi, c'è stato un tentativo di alzare l'asticella che secondo me è andato a buon fine. E poi, oltre alle cose che ha detto Sara, che sono motivi spiegabili, poi ci sono secondo me motivi anche inspiegabili, nel senso come se come una combinazione di cose che si sono incastrate bene, e nella vita succede spessissimo, e anche la fortuna di aver inanellato una serie di incastri giusti che hanno funzionato, un ingranaggio che funziona. A tutti volevo chiedere che effetto vi fa andare al cinema con i primi due episodi, cioè è una tendenza che in Italia, forse per fortuna, si sta iniziando ad utilizzare molto, quello di portare la serialità in sala? Per me è sì, sì, è una sensazione nuova, e la trovo un'iniziativa interessante, accattivante e poi quello che mi fa estremamente piacere è che un sacco di persone che mi scrivono, con cui insomma, che seguono la serie, eccetera, eccetera, non vedono l'ora di andare. Ecco, io avevo paura che forse fosse una proposta, non lo so, forse un po' troppo, non lo so. Invece le persone vogliono andare, hanno già comprato un sacco di biglietti, quindi sono felicissima. Sì,
È un po' una situazione ibrido, no? Nel senso, noi è anche interessante perché noi non abbiamo mai girato questa serie pensando che andasse al cinema, quindi ci sono tutti, ma come? Da tutti i reparti che hanno detto se l'avessi saputo prima avremmo cambiato delle cose, però secondo me è molto emozionante, è una cosa molto diversa, è vero che sta diventando un po' una moda, tra virgolette. La cosa bella è che se anche un'occasione come questa riporta la gente al cinema, anche quello è molto bello, di vivere una situazione collettiva insieme di riunione fisica, reale, viva, anche un evento che è ripetibile di soli 2 giorni, è come se desse vita nuova anche forse al cinema stesso, al luogo stesso. C'è un sentimento un po' contrastante al riguardo. Sono contento perché diventa un modo per noi per celebrare questo percorso e per in qualche modo dare un'occasione speciale ai fan più accaniti della serie. L'unico vero valore che do è quello che diceva Sara, cioè se qualcosa può invogliare le persone a ritornare a rifrequentare un po' di più le sale, visto che sono un po' in sofferenza, ben venga. Detto questo, un progetto pensato per il piccolo schermo è un progetto per il piccolo schermo, quindi va ripensato nel momento in cui quel materiale viene proiettato sul grande schermo, no? E quindi spero che sia un'occasione e non una regola. Grazie mille. Grazie a te. Grazie a te.